Il sole del pomeriggio illumina il mare di una luce meno allegra. La mattina la luce è giovane, azzurra. Poi lentamente si sbianca e ingiallisce come la carta dei libri vecchi. La superficie fa specchio al cielo e non lascia più trasparire il fondo. L'acqua sembra più densa ed opaca. Solo il riverbero non perde il suo fascino, ma la luce non si espande in galassie luminose. Diventa sempre più concentrata fino a formare una strada incandescente, accecante, che fa chiudere gli occhi. E seguirla è come sognare. La superficie del mare è luce, sotto è buio. La luce radente non giunge nel fondo. Io cammino sull'acqua, leggero come Pietro incontro al Signore, e non distolgo lo sguardo dal sole, non sia mai dovessi affondare. In ogni barbaglio di luce scorgo un'anima. Tutta la moltitudine immensa dei santi mi precede in lunga colonna per l'invito a nozze nel palazzo del sole. E mi tiene grande compagnia. Remo in silenzio, cantando segretamente. È ora di tornare. È cessata del tutto la brezza ed il mare sta diventando sempre più fermo. 8 di sera. Vivo la suggestione di quest'ora. La luce, addensata in scia luminosa, è strada di ritorno. Mette fretta. Il sole cala. Presto scenderà l'ombra notturna e il mare mostrerà la parte oscura. Il buio salirà dal fondo e attirerà nel fondo. Guardo la prua scivolare su un'acqua immota di sete che lambisce con impercettibile sciabordio i fianchi della tavola. Entro nella baia di Costa dei Fiori, supero il banco di scogli che riparano la spiaggetta e lascio sfilare la canoa da brivio fino ad arenarsi nella sabbia. Il sole è tramontato in questo istante. E subito si è levato un alito di vento, quasi l'esalazione di un respiro. È scesa l'ombra, ha spento i colori, cancellando l'allegria dal mondo. Intonato in quest'ora suona per me
il concerto da Aranjuez.